Bentornati a un nuovo aggiornamento con le previsioni meteo per i prossimi giorni. Un'ondata di caldo eccezionale per il periodo interessa la prima parte di ottobre, superati i 30 gradi su gran parte della Val Padana, soprattutto sul versante tirrenico. L'unica nota negativa sarà la nebbia, protagonista anche con una nuova settimana. Nel corso dei prossimi giorni trascorreremo giornate spesso nebbiose all'alba, il primo mattino sulla Val Padana e nelle campagne, anche nei fondovalle prealpini, con sole però protagonista per gran parte della giornata sui settori della pianura e sui monti, con solo qualche velatura sparsa. Correnti umide atlantiche sempre a nord dell'Europa e anticiclone ancora situato sull'Europa centrale e sull'Italia, con caldo davvero anomalo soprattutto sul versante tirrenico, con temperature che caleranno leggermente a partire da mercoledì, mantenendosi tra i 27 e i 28 gradi in pianura, e riassumendo notiamo infatti fino al 12 del mese come un'ondata di freddo ha interessato l'Europa orientale, mentre caldo estivo dalle caratteristiche estive si è concentrato sul centro Europa, coinvolgendo soprattutto la Gran Bretagna. Flussi umidi atlantici che potrebbero riattivarsi a partire dal 13 del mese, flussi instabili e umidi a partire da venerdì potrebbero riuscire a provocare dei rovesci sparsi, e poi aria più instabile potrebbe garantire dal 15 del mese il ritorno di precipitazioni anche abbondanti su gran parte della penisola, tuttavia da confermare questa tendenza emersa poche ore fa. Notiamo invece che le temperature infatti si manterranno ben sopra la media del periodo per gran parte della prossima settimana, se non in lieve calo dalla giornata di mercoledì per la persistenza di qualche nebbia in pianura, caldo molto intenso che andrà verso le regioni dell'Europa orientale, caldo che diverrà un po' più apprezzabile proprio dal 14 del mese per l'arrivo di correnti molto più fredde di origine artica che potrebbero sfondare facilmente sul centro Europa, portandosi molto sotto la media proprio dopo il 16 ottobre, con possibile ondata di freddo polare e diverse perturbazioni che potrebbero formarsi sul Mediterraneo, garantendo piogge insistenti su gran parte d'Italia. Tuttavia tendenza da confermare, rimani come sempre aggiornato.